Qualche settimana fa siamo andati in Friuli Venezia Giulia e abbiamo soggiornato in un albergo diffuso. Cioè? Un albergo diffuso, cioè una struttura ricettiva dove le stanze e gli appartamenti sono distribuiti all'interno di un borgo. Un'esperienza straordinaria, guarda. Ah, interessante. Abbiamo prenotato una stanza, cioè in realtà era un appartamento, con una cucina, un piccolo soggiorno. È un'esperienza che ti consiglio, sai? Sì, però, se costa tanto, evito di andarci, ecco. Quante volte avrai sentito gli italiani pronunciare la parola cioè? Cioè. Un'unica parola che però può avere diversi significati e diverse funzioni in base al contesto in cui si trova. Contesti che ho inserito all'interno del dialogo iniziale. Andiamo ad analizzare insieme i vari significati e i vari usi della parola cioè insieme. Benvenuto o benvenuta in questo nuovo video di Vaporetto Italiano. Se non mi conosci, io sono Francesco e sono un insegnante di italiano per stranieri. Se desideri continuare a imparare l'italiano insieme a me, e se non l'hai già fatto, puoi cliccare sul bottone iscriviti qui sotto e sul simbolo della campanella per non perdere neanche un video che pubblicherò qui. Prima di iniziare, ti ricordo che ho preparato un documento PDF gratuito per te che include la spiegazione e il contenuto di questa lezione, cioè gli usi di cioè. Clicca sul link che trovi nella descrizione di questo video per ricevere subito il tuo documento PDF. Ma cominciamo. Andiamo ad analizzare le frasi che ho inserito nel dialogo iniziale e vediamo il primo uso di cioè. Ho detto abbiamo soggiornato in un albergo diffuso e Paolino mi ha chiesto cioè? Che cosa significa cioè in questo caso? Semplice, no? È una domanda ed è usata per chiedere chiarimenti, spiegazioni. Significa che cosa intendi? Spiegami meglio, dimmi di più. Stiamo chiedendo spiegazioni e chiarimenti. Vediamo un altro esempio. Ho un'idea geniale per la prossima lezione. Cioè? Lo scoprirai presto. Passiamo subito al secondo uso, che è molto simile. Paolino mi chiede cioè e io rispondo un albergo diffuso, cioè una struttura ricettiva dove le stanze e gli appartamenti sono distribuiti all'interno del borgo. Con quale altra espressione potremmo sostituire cioè in questo caso? Non è più una domanda, è all'interno di un'affermazione e significa voglio dire, in altre parole, vale a dire. Un albergo diffuso, voglio dire, o vale a dire una struttura ricettiva in cui le stanze e gli appartamenti sono distribuiti all'interno del borgo. Questo cioè ha una funzione esplicativa. Stiamo spiegando meglio qualcosa o stiamo aggiungendo informazioni per permettere al nostro interlocutore di comprendere meglio. Altro esempio. Ci siamo andati il mese scorso, cioè a giugno. Il mese scorso era giugno. Questo è Paolino, cioè il peggior studente della classe. Questo è Paolino, vale a dire il peggior studente della classe. Ma c'è un altro uso particolare della parola cioè. Guarda questa frase. Avevamo prenotato una stanza, cioè no, in realtà era un appartamento con una cucina e un piccolo soggiorno. In questo caso, qual è la funzione di cioè? Cioè in realtà era un appartamento. Questo cioè serve per correggere un'informazione e significa anzi, per meglio dire, o meglio, avevamo prenotato una stanza, o meglio, anzi, un appartamento, quindi serve per correggere un'informazione. Ed è proprio sinonimo di anzi in questo caso. Se vuoi ripassare gli usi di anzi, trovi il video qui su. Non ero mai stato in Friuli.
Cioè, in realtà ci ero stato, ma solo di passaggio, non mi ero fermato. Anzi, o meglio, in realtà c'ero stato, ma solo di passaggio. Il tempo non è stato male durante la vacanza, cioè no, in realtà i primi giorni ha sempre piovuto. Mm. Ultimo uso di cioè. Io ho detto a Paolino, è un'esperienza che ti consiglio, sai? E lui ha risposto, sì, però, cioè, se costa tanto non ci vado. Sì, cioè, se costa tanto. Qual è la funzione di cioè in questo caso? Cioè, però, è un riempitivo, è un segnale discorsivo che ha la funzione di riempire il discorso perché stiamo elaborando la frase, perché stiamo riflettendo o perché stiamo prendendo tempo. Sentirai tantissimi italiani che inseriscono questo cioè con funzione di riempitivo durante il discorso e sì, usato in modo adeguato e senza abusarne, ti aiuta a parlare italiano in modo più naturale, più autentico. Ecco, l'abuso di questa parola però può rendere il discorso abbastanza fastidioso. Quando sento gli italiani che usano cioè ogni 5 parole, ecco. Mm, mm. Bene, quindi in questa lezione abbiamo visto i vari usi di cioè. È usato come interrogativa, come domanda, cioè per chiedere spiegazioni e chiarimenti. È usato anche in un'affermazione per spiegare meglio qualcosa. Abbiamo soggiornato in un albergo diffuso, cioè una struttura ricettiva in cui gli appartamenti sono distribuiti all'interno del borgo. Abbiamo visto che cioè significa anche anzi e serve per correggere un'informazione che abbiamo dato. Non ero mai stato in Friuli. Anzi no, c'ero stato ma solo di passaggio. E nell'ultimo caso, cioè, è un riempitivo che si inserisce in una frase per riflettere, per, ecco, prendere tempo. Sì, andrei in Friuli, però, cioè, se costa tanto, non lo so. Bene, spero che questo video sia stato utile per te. Ti ricordo che se clicchi sul link che trovi qui sotto nella descrizione o nel primo commento, potrai ricevere gratuitamente un PDF con il contenuto della lezione. E ovviamente puoi scrivere anche delle frasi qui sotto nella sezione dei commenti usando cioè nei suoi vari usi. Grazie mille per la tua fiducia e per la tua compagnia, noi ci vediamo al prossimo video.